Il nostro sesto catalogo comprende moltissimi artisti inseriti per la prima volta e quindi delle novità per i nostri lettori. Altri artisti invece hanno riconfermato la loro presenza con la riproduzione di nuove opere d'arte e con l'aggiornamento delle schede biografiche. Ho coinvolto artisti impegnati sull'intero territorio nazionale, come si diceva, così facendo risulta un'offerta molto ampia e diversificata e anche la diffusione del volume è diventata capillare e significativa. A questo punto vorrei citare tutti i nostri 219 artisti schedati ed analizzati nel volume. Quindi vi chiedo un attimo di pazienza. Bologno Gianni, Bartoli Germana, Bassi Massimo, Begoncini Marco, Bellini Inzu, Bellini Maria Grazia, Benetton Simon, Benghi Claudio, Bernardelli Angiola, Bertazzoni Bianca, Bertorelli Luciana, Biancolino, Bisio Pietro, Bongini Alberto, Borrioli Adalberto, Boschi Alberto, Boschi Anna, Buche Gianni, Buratti Romano, Businelli Giancarlo, Buttarelli Brunivo, Candana Claudio, Calia Pintaro, Capregale Daniele, Campanella Antonia, Campitelli Maurizio, Capelli Francesco, Capodiferro Gabriele, Capraro Sabina, Carbonati Antonio, Carpanelli Maurizio, Caselli Ella, Castagna Pino, Castaldi Domenico, Castellani Claudio, Castellani Leonardo, Castellani Silvestri, Castaneo Claudio, Castani Silvio, Cavallari Alberto, Castaniga Giancarlo, Castaniga Donnescuo D'Odoarda, Celanetti Sandro, Cer Maria Claudio, Ceruti Emanuela, Cipi, Cipolla Salvatore, Coccia Renato, Codroico Roberto, Cordani Sereno, Cortese Franco, Costanzo Nicola, Cotroneo Giuseppe, Contini Luciano, Cusino Giuliano, Dallafini Mario, De Alessi Albina, De Luca Edio, De Luigi Giuseppe, Deodati Pernes, De Rosa Ornella, Diani Valerio, Di Filippo Domenico, Di Iorio Antonio, Diodallevi Marcello, Donato Francesco, Dorazio Daniela, Dugo Franco, Dumeri Beatrice, Fabri Otello, Faccio Enrico, Fatigati Domenico, Ferrai Victor, Ferraris Giancarlo, Ferri Massimo, Finetti Ilaria, Fioravanti Ilario, Fornasari Domenico, Frattantonio Salvatore, Fusillo Concerto, Gaiga Aurelio, Galusi Anselmo, Gardo Ferruccio, Gauli Piero, Gentile Domenico, Geller Monica, Gilarducci Paolo, Ghisleni Anna, Gimo Randini, Girardello Silvano, Gonzales Alba, Gozzi Rinaldo, Gravina Aurelio, Lanzione Mario, Liger Venturini Vittorio, Lomasco Massimo, Lopresti Giovanni, Losi Elisabetta, Lucchini Riccardo, Mafino Beniamino, Magnoli Domenico, Mainolgi Roberto, Mammoliti Stefano, Manini Elio, Marchesini Ernesto, Marconi Carlo, Margonari Renzo, Marigliano Patrizio, Marra Mino, Marziale Gina, Matsuyama Shuley, Merck, Milanese Eugenio, Michelazzo Margherita, Minto Maria Grazia, Moccia Palvarelli Anna, Molinari Mauro, Monaco Lucio, Morselli Luciano, Nanetane Chioi, Nasi Cristiano, Nastasio Alessandro, Negri Sandro, Migiani Vintero, Non far male Giordano, Notari Antonio, Ugata Yoshin, Unida Maria Antonietta, Orlando Carmela, Osola Giancarlo, Paglia Anna, Palazzetti Beatrice, Parlavicini Maria Camilla, Pancheri Aldo, Pancheri Renato, Paoli Piero, Paolini Parlagreco Graziella, Paradiso Mario, Paoletto Mario, Paoletto Tiziana, Pavan Adriano, Peretti Giorgio, Perna Vincenzo, Pieroni Mariano, Pilato Antonio, Pinciroli Tezio, Pierondini Antea, Poggiali Perlinghieri Giampiero, Pompa Domenico, Potenza Gianmaria, Pozzi Giancarlo, Pracchi Miriam, Previtali Carlo, Prinetti Silvana, Raimondi Luigi, Rampinelli Roberto, Razzaclaudia, Rezzavi Teresa, Rinaldi Angelo, Rossato Chiara, Rossi Gianni, Rossi Giorgio, Rovati Rolando, Russo Salvatore, Salzano Antonio, Santoli Leonardo, Sava Salvatore, Schialvino Gianfranco, Scotto Aniello, Sebaste Salvatore, Seccia Anna, Settembrini Marisa, Simonetta Marcello, Sommensari Anna, Sommensari Giorgio, Spallanzani Stefania, Staccioli Paolo, Stazio Ivo, Taddei Maria Gabriella, Talani Gianpaolo, Tancredi Giovannini Clara, Tassinari Raffaella, Perreni Gino, Perruso Saverio, Tonelli Fausto, Timoncini Luigi, Tognarelli Gianfranco, Tonelli Antonio, Urpiani Florena, Vaccaro Vito, Venditti Alberto, Vergazzini Stefania, Verna Gianni, Vigliaturo Silvio, Viviani Gino, Volontè Lionella, Volpe Michele, Zalbarella Luciana, Zaffanella Bruno, Zamprioli Mirella, Zangranti Domenico, Zalpellon Toni, Zefferino Bresciano Fabrizio, Zerlotti Natalina, Zingaretti Franco, Zol Carlo, Zorzi Giordano. Grazie.